Se stai a camperare Il Trigian è forte Puoi camperarti l'uncino Basta che ti metti un drone Puoi stare C'hai C'hai Come si chiama? È Insidious Base Base kit Dovrebbero aggiustare Crimson a Donza Vedo sì Ma in generale Dovrebbero sistemarlo Un po' quel killer Di base Secondo me Due Più lontani possibile Due qua Ne ho da questi direi Questo è stato Sprint Burst Tre Quattro Uno Due Nice Ci facciamo pure Dropper light Così Easy peasy Prima muc Peccato che non c'ho Il basement vicino Ehm Ok E stavano a quel gen in due Quindi adesso provo a correrci lontano E non si riusciamo a interromper Dubito Ma ci provo Sì sì Ho capito Chris Fitz Grazie mille Benvenuto comunque Come stai Che ci racconti di bello Ok Due Tre Quattro No non ci arrivo Ottimo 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 Questo è Li No Earth Wild Proc È molto importante No Earth Wild Impossibile Nascondersi in italiano Adesso abbiamo Adesso abbiamo Comunque anche Ehm Ricchiamo Salmastro Ragazzi Cerco di imparare I nomi in italiano Giuro ci provo Ma mi viene male Ogni volta che li pronuncio Ehm Ricchiamo Salmastro Salve signora Questa è la springboard Probabilmente l'ha già usato Bambusoliamo la finestra C'è un'altra Lì ma che scam Questa finestra qui è broken Mi sembrava qualcuno qua Due Nooo Mi sono schiantato sul Sul maiale Mi sono schiantato Fuck Era morto L'avevo outplayata Ecco che è già in parto Perfetto Inse rompiamo il pall Ho mangiato il primo Due Non dovrebbero bastare Perfetto Compriamo Un attimo il gem Perché so che c'è qualcun altro qui Ok Ok Bambusol qua Dove è tirato giù Perfetto al pallet Adesso Questo è l'importante Che tirava giù il pallet In modo tale che Non poteva fare Sesso di lei Questa è la cosa più importante In più stiamo prendendo Sempre Regressione Ignaro Non senti terrori Di Sored Stain Ehm Esatto Quello Grazie Capito Andiamo indietro Bambuso qua Inganno sulla finestra Il ragazzo è andato E' andato dritto È andato Sempre qui nei dintorni Eccolo là Eccolo là Va bene Ha mangiato il pallet Se va a fare Ok non è andato lui Se n'era un altro vicino Qui non c'è niente Blocchiamolo Qui il pallet L'abbiamo già mangiato C'è solo la finestra Quindi possiamo provarci Stavo per scantarmi Ok Questo sa Di questo coso Qui invece è bruttissimo posto Se ci va Nella building qua Secondaria Dove cazzo vanno? Ogni volta me li perdo Eccolo qua 4 1 2 3 Ok Fa culo Nice Da tre cani di dbd Se che si viene molto di più No Vabbè tranquilli Ragazzi Speriamo di riuscire a crescere Abbastanza Ovviamente è il mio sogno Quello che cerco sempre Di provare a fare Mi sa che c'è qualcuno Qui sopra pronto A rompere il look Quindi non ci vado minimamente Nice try Bad try Te like su youtube Che speriamo ragazzi Speriamo ragazzi Speriamo Ovviamente se si riesce Sono contento Se no comunque va bene così Già Chi ci siete voi ragazzi Significa tanto per me Quindi vi ringrazio di cuore Di essere qui Buongiorno ragazzi Noi ci stiamo provando Ah ma questa era dead Nooo Il mio camping Nel basement Uffa Il mio basement Bubi Il mio basement Bubi Manca già un gen Però Minchia quanto rushano Ho fatto Dei chase Veloci A parte un paio Non sono comunque Durati troppo Si chase Eh non sono neanche Trigennati Sono veramente Messi male Del generatore Perfetto Ok perfetto Presa qua Nice Fai con mua Ma va Ah si Vabbè Chi se ne frega Non mi interessa Più di tanto Se sono streamer o meno Gli altri E operato Sono qui Con il nostro support Esatto Dai ma come cazzo Hanno fatto già A finire il gen In due secondi Minchia Ma quanto cazzo Rusha Cioè fisicamente Ragazzi Non ho tempo Di chiudere un chase In due secondi Che lo vedo E vado e chiudo il chase Che hanno già finito il gen E' incredibile E' incredibile sta cosa Ok Dovrei arrivarci Non credo ci sono pallet Nei rintorni Quattro Vabbè poi mi farò in faccia Lasciamo slaggata Se lascio slaggata Eccolo qui L'ultimo infatti Se non ha Unbreakable Potrei chiudere La partita con questo Vediamo Eh window broken Eh neanche troppo Quasi colpisco il muro Meno male CG Buonanotte Ciao spin Buonanotte Aspetta Stai staccando? Perché buonanotte Significa che te ne vai Di solito Si dice buonasera Quando invece Ci si incontra La sera E' tardi Ma Ti sei divertito You had fun Ti sei divertito E' inglese ragazzi Se non lo sapete Sta studiando italiano Il signor spin Quindi Cerchiamo di dargli anche Una piccola manina Comprendete Oh eccola qui Allora Che ecco qui Si si è inglese È inglese È proprio In inglese Io sono Sei in ritardo Non ti devi preoccupare Se sei in ritardo In ritardo Non è un problema Puoi arrivare Quando vuoi Spin Devi ricordarti Sempre questo E a noi fa piacere Che un qualche Se arrivi A qualsiasi ora Arrivi Esatto esatto Aia mica scisto Mica scisto Ci sei? Aiaiaiai Più o meno Più o meno Più o meno Sì Oh ma che è Sto scam Non mi ha dato manco La pippina Ma che è Ma li ho massacrati Dai Ma che scam di gioco Perché non mi ha dato Aspetta Ah certo Perché non ho fatto chase Sì sì gioco Non ho fatto Assolutamente di chase Sei a chiudere Che dieci